6, 5, 4, 3, 2, 1, via, vai, 100, sinistra 4, subito sinistra 3, sinistra 4, subito sinistra 3, in destra 3, 20, destra 2, 50, destra 3, in sinistra 4, 50, sinistra 5, tieni, 20, appoggio sinistro, al paletto destra 3, taglia, appoggio sinistro, al paletto destra 3, taglia, 20, sinistra 3, sinistra 3, 100, 100, sinistra 5, 20, sinistra 4, 20, sinistra 3, chiude due tempi Manuel, 2 tempi, 1, 2, in destra 3, in sinistra 4, 20, destra 4, 20, sinistra 3, 50, sinistra 3, 2 tempi, sinistra 3, 2 tempi, in destra 2 tempi, in destra 3, 20, destra 2, 20, sinistra 4, 20, sinistra 4, 20, sinistra 4, 20, destra 4, in sinistra 4, 100, 100, destra 3, in sinistra 3, destra 3, in sinistra 3, 20, sinistra destra 2, in sinistra 3 2 tempi, 1, 2, poi 50, 50 destra 4, 20 sinistra 4, in destra 3, in destra 3, 20 sinistra 3, in destra 2, sinistra 3, in destra 2, in sinistra 4, 20 al verde sinistra 3, in destra 2, 20 al bianco sinistra 2, al bianco sinistra 2, in destra 2, in sinistra 2, in sinistra 2, in sinistra 3, chiude 2, sinistra 3, chiude 2, chiude 2, in destra 3, in destra 3, 50 sinistra 3, 50 sinistra 3, in destra, 20 destra 2, 20 destra 2, 20, sinistra 3 due tempi, due tempi, in sinistra 3 ancora, in sinistra 3 ancora, 50 destra 4, in sinistra 4, 50 destra 2, due tempi, 20, 20 sinistra 4, in destra 3, in destra 3 ancora dopo, più, 50 sinistra tieni, tieni, 50 al blu sinistra 2 più, 50 sinistra 3 più, sinistra 3 più, 50 destra 3, destra 3, 50, tornante destro apre, bravissimo, 50 sinistra 3 più, non tagliare, 50 destra 3 più, destra 3 più, 150, accenno destro, subito tornante sinistro, 150, tornante destro apre, tornante destro apre, 150, attenzione, al cartello, chiude 2, in tornante sinistro, 20 sinistra 3, 20 sinistra 5, 150 alla roccia, sinistra destra 3, sinistra destra 3, in sinistra 4, 20 destra 5 non tagliare, in sinistra 5, destra 5 non tagliare, in sinistra 5, 50 rail destra 4, in sinistra 5, 50, sinistra destra 2 non tagliare, 50, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, in destra sinistra 3, tieni, destra sinistra 3 tieni, 150 al blu stai largo, sinistra 2, stai largo, sinistra 2, 20, destra tieni, tagliare, 20 alla zebra sinistra 3, meno, meno, 50, destra 3, 100, tieni, al rail sinistra 3, 100 tieni, al rail sinistra 3, 50, destra 3, più, 50, alla casa sinistra 3, più, 20 sinistra 2, 20 sinistra 2, 50, alla roccia destra 4, due tempi, in sinistra 4, meno, 100, destra 4, chiude, 100, destra 4, chiude, Chiude, eh? 100, al rovescio destra tieni, al rovescio destra tieni, 100, destra 4, in sinistra 4, destra 4, 100, al rail destra 3, meno, vai, sinistra 4, al rail destra 3, meno, 100, al rail destra 3, meno, meno, 50, 50, al rail, al rail sinistra 3, chiude sul ponte, due tempi, chiude sul ponte, due tempi, 100, destra tieni, destra tieni, 50, al blu sinistra 4, 50, destra 3, in sinistra 2, non tagliare, non tagliare, non tagliare, 20, cioè, scusa, 200, al bianco, destra sinistra 5, tieni, bravissimo, destra sinistra 5, tieni, 100, destra sinistra 5, tieni ancora, occhio, destra sinistra 5, tieni ancora, 50, al blu sinistra 2, due, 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 200, stai largo, hai cartelli destra 2, 200, alla zebra sinistra, tieni, 200, alla zebra sinistra, tieni, 100, sinistra 3, compressione, questa qua, in sinistra 3, compressione, in destra 3 più, in destra 3 più, 100, al giallo, sinistra destra 3, bravissimo, sinistra destra 3, in sinistra 3, 100, alla zebra sinistra 2, sporca, 20, destra 3, 20, destra 3, ancora, in sinistra 4 più, sinistra 4 più, 50, destra tieni, in sinistra 4, in sinistra 4, 200, sinistra tieni, vai che va bene, 200, sinistra tieni, 150, al rosso, destra 3, in sinistra 2, destra 3, in sinistra 2, 20, destra 3, 50, sinistra tieni, in destra tieni, occhio al destra qua, in sinistra tieni, tieni tutto qua giù, in sinistra 3 meno, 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 sinistra 3 meno, in destra 3 più, 100, sinistra tieni, 200, 200, sinistra 3 più, sinistra 3 più, sinistra 3 più, 20, destra 2 più, destra 2 più, 20, sinistra destra 2, sinistra destra 2, in sinistra 4, sinistra destra 2, in sinistra 4, in sinistra 4, vai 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 vai, stop, stop.